la scuola la nostra scuola una piccola comunità in cui tante vite pulsano ed ecco il vociare dei ragazzi arrivano alla spicciolata per fare musica suonare insieme orchestrare e la vita quella vita a cui non possiamo rinunciare natale che magia gli occhi dei bimbi brillano i cuori si riempiono di gioia natale 2020 ansia paura solitudine e la magia e l'emozione del natale eccola la magia la musica la musica che parla la musica che unisce la musica che emoziona la musica va oltre e fa rivivere il miracolo della nascita e il santo bambino che nasce e il messaggio più bello di speranza e mentre la neve soffice cade lenta il bimbo è lì che sorride al mondo musica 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 I'm dreaming of our mind, Christmas With every Christmas star you're at May our friends be merry and grand Can I help you, Christmas is my wife I'm dreaming of our mind, Christmas is my wife I'm dreaming of our mind, Christmas With every Christmas sky around May your days be merry and bright And may have you, Christmas is my wife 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 Carissimi genitori, carissimi ragazzi, vi auguro buon Natale e buon anno nuovo. Ci rivediamo tutti insieme il 7 gennaio. Auguri ancora.